RETCRITI Sì, no, io non riesco a tenere i miei piedi, cosa vuoi fare? Ma poi io ti sento in petala fino a tornare, perché c'è la roba che l'ha messo a portare. Dai! Ho detto che scotta, Fabio! Un po' invesciti! Lore, scotta l'acqua là! Dai a te il dito un po' in piedi! Povero padre! Guardate di qua! Dai! Ho! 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 Ho!